Siamo sempre supportati dal dottor Giuseppe Lombardi, responsabile neuro-oncologia UOC, unità oncologica complessa 1 dello IOV di Padova. Stava parlando appunto di percorsi particolari, percorsi sperimentali con i pazienti. Le chiedo, questi pazienti devono dare un assenso per partecipare a questi percorsi che sono anche straordinari, però possono dare anche degli ottimi risultati quando viene impiantato un'apparecchiatura come sottolineava lei, per consentire poi il passaggio, la penetrazione del farmaco, quindi diventa anche vitale per la recidività o meno. E che tipo di rischi si possono anche incontrare? E quindi i pro e i contro, perché so che i pro è accedere a dei farmaci che altrimenti non potresti assolutamente avere. Sì, sicuramente parliamo di protocolli che comunque sono autorizzati. Esatto, questa è la cosa che deve hanno tutte le varie autorizzazioni. Noi abbiamo un comitato etico dedicato proprio per autorizzare questi studi dal punto di vista etico, quindi dopodiché noi parliamo con il paziente, discutiamo e il paziente deve firmare un consenso dopo aver chiarito bene con lui i pro e eventuali effetti collaterali anche dei trattamenti, quindi si spiega bene. Che però ancora non si conoscono tanto bene. Diciamo che un po' si conoscono, perché a volte, a parte gli studi iniziali proprio di fase 1, vengono chiamati fase 1, che facciamo anche allo IOV, allora in quel caso noi studiamo magari dei nuovi farmaci o delle nuove combinazioni dove effettivamente potrebbero esserci dei nuovi effetti collaterali, però ovviamente si spiega ai pazienti quali potrebbero essere sulla base appunto di meccanismi scientifici. Mentre ad esempio studi invece in una fase più avanzata, cosiddetti studi di fase 2 e fase 3, dove si studiano invece farmaci o terapie dopo una prima fase, quindi dove un po' gli effetti collaterali già si conoscono, quindi si spiegano al paziente e eventualmente insieme a lui si chiariscono tutti i vari dubbi, eccetera, e quindi il paziente poi firma il consenso per l'autorizzazione. Quindi ovviamente una firma non è che siamo dal notaio o in banca, quindi se per qualsiasi motivo il paziente poi non vuole più partecipare, oppure perché ci sono delle tossicità, si può, diciamo, interrompere il trattamento, oppure si riduce il dosaggio. Insomma, c'è molta attenzione nel seguire il paziente in un protocollo sperimentale. Esatto, perché sei proprio seguito proprio anche per i risultati che vengono conseguiti, anche se c'è sempre la componente individuale, no? E tra l'altro adesso glielo chiedo perché un po' non è tanto di moda, ma insomma si parla di genere, no? Terapia di genere, cioè quindi incentrata, a differenza anche tra uomo e donna. C'è questa componente anche nei tumori, nei neuroglioblastomi? Ma allora nel glioblastoma già di per sé c'è una differenza per quanto riguarda l'incidenza, cioè noi abbiamo il glioblastoma, è una patologia, diciamo, più maschile. Sì, c'è quasi il doppio di incidenza nell'uomo rispetto alle donne. Quindi essere uomo in questo caso può essere un fattore negativo. La ragione non si sa. Probabilmente ci potrebbero essere dei fattori forse ormonali che possono, mentre dall'altra parte ad esempio tumori invece più benigni, tumori cerebrali quali ad esempio il meningioma, sono molto più frequenti nelle donne, proprio perché sono dei tumori che vengono in qualche modo spinti proprio da ormoni femminili, quindi noi troviamo. Devo dire che invece per quanto riguarda gli eventuali fattori prognostici, cioè l'impatto sulla sopravvivenza, sull'efficacia dei vari trattamenti, non ci sono delle dimostrazioni importanti che possa cambiare da uomo a donna. Potrebbe esserci nelle donne, noi abbiamo fatto anche uno studio tempo fa dove pazienti trattati pazienti con glioblastoma, trattati con la terapia standard, le donne possono avere un aumentato rischio di tossicità proprio da trattamento rispetto agli uomini. Siamo andati anche ad indagare a livello genetico, abbiamo visto che la presenza di alcune alterazioni genetiche possono in qualche modo aumentare questo rischio, seppur minimo, però ci potrebbe essere. Voi collaborate con le aziende farmaceutiche in questo senso? Perché quando parliamo di farmaci, come funziona anche per dietro le quinte, no, dell'attività che voi svolgete? Allora, noi diciamo in generale le terapie sperimentali possono essere divise in protocolli cosiddette profit, che vengono supportate dalle case farmaceutiche. Mentre dall'altra parte abbiamo i cosiddetti protocolli non profit oppure accademici, dove effettivamente non c'è nessun supporto da parte di vista della casa farmaceutica, ma è solo sovvenzionato appunto ad esempio dallo IOV stesso,
come spesso anche per esempio dal 5 per 1000, noi abbiamo fatto vari studi anche sui tumori cerebrali attraverso i fondi dovuti al 5 per 1000. Ma questo è bene ricordarlo, perché quando è una cosa dire il 5 per 1000, è una cosa dire in questo caso qua, in questo tipo di problematiche, di patologia, si è conseguito questo risultato proprio in virtù di quanto si è riuscito a ricavare, che ha aiutato quindi la ricerca, perché servono soldi purtroppo per la ricerca. Certo, soprattutto in queste patologie, devo dire, un po' di nicchia, cioè nel senso rare in oncologia, a volte anche le case farmaceutiche non investono molto rispetto ad altri tipi di tumori. Allora è giusto proprio anche in questi particolari tipi di tumori cercare di fare una ricerca cosiddetta spontanea, quindi è molto importante le donazioni, soprattutto del 5 per 1000 come abbiamo visto. Noi abbiamo fatto ad esempio uno studio chiamato Regoma, dove abbiamo dimostrato come un nuovo trattamento farmacologico, questo l'abbiamo pubblicato nel 2019 su Lancet Oncology, che è una rivista molto importante del settore, abbiamo visto che un nuovo farmaco può essere efficace nelle recidive di glioblastoma, cioè quando la malattia è ritornata dopo un trattamento standard. Quindi questo è uno studio tutto IOV, insomma, dove abbiamo fatto anche delle analisi molecolari, quindi per capire quali pazienti potevano trarre maggior beneficio di questo trattamento. Abbiamo visto come anche studiato la qualità di vita attraverso anche uno studio ad hoc, sempre coordinato dallo IOV. Questo era uno studio tra l'altro multicentrico nazionale, dove avevano partecipato anche altre 7 diciamo, istituzioni che si occupano di tumori cerebrali, comunque sempre gestito e coordinato dallo IOV. Sulla base di questo trattamento è stato inserito nelle nuove linee guida nazionali e anche internazionali, proprio per far capire la rilevanza che noi abbiamo avuto grazie anche a questa ricerca no profit, cosiddetta no profit. Sulla base di questi dati abbiamo proseguito, adesso stiamo andando avanti con uno studio chiamato Regoma 2, sempre coordinato da noi, che valuta questo farmaco in associazione al trattamento standard che si utilizza subito dopo la chirurgia. Perché com'è l'approccio? Prima si interviene chirurgicamente, poi... Prima si interviene con la chirurgia e poi diciamo, il trattamento standard prevede di utilizzare la radioterapia in associazione ad una chemioterapia standard chiamata temozolomide. Quindi questo è un farmaco diciamo vecchio stile, se vogliamo dirlo. A questa terapia noi associamo questo nuovo trattamento, quindi è proprio per valutare, questo è uno studio di fase 1 come le dicevo prima, è uno studio iniziale perché per la prima volta al mondo stiamo analizzando se questa associazione è fattibile in primis, quindi è tollerabile dai pazienti, dopodiché passeremo ad uno studio diciamo, di fase 2, come viene chiamato, per valutare proprio l'efficacia di questo trattamento che sembra, devo dire, andare anche abbastanza bene nei primi casi che abbiamo trattato. Perché si continua a utilizzare il temozolomide e quindi la terapia standard a prescindere di default? Che tipo di vantaggi garantisce a fronte delle controindicazioni? Ma perché comunque la terapia standard è una terapia che ha dimostrato di essere efficace, cioè nel senso di essere efficace rispetto alla terapia che si usava in precedenza, cioè quello che, come dicevo prima, quello che adesso è standard una volta era sperimentale. Quindi questa associazione è stata studiata nel 2005, quindi noi stiamo utilizzando un tipo di trattamento ormai datato, che però ha dimostrato comunque di dare una certa, diciamo, di prolungare comunque la sopravvivenza di questi pazienti. Però non esclude l'eventuale riformarsi. Però non esclude, sì. Quindi non guarisce. Non parliamo di guarigione, diciamo che da uno studio recente che noi abbiamo partecipato internazionale, dove abbiamo studiato pazienti, i cosiddetti lungosopravviventi con glioblastoma, abbiamo visto che circa il 10% di pazienti con glioblastoma trattati con la terapia standard sopravvive dopo 5 anni. Quindi questo è sempre un dato, diciamo, migliore rispetto alla sola radioterapia, come era il trattamento iniziale, però appunto come le dicevo noi dobbiamo fare di più, dobbiamo cercare di fare di più. Ecco perché è importante utilizzare dei farmaci nuovi. Le dicevo, abbiamo a disposizione oggi dei farmaci target che vanno a colpire queste mutazioni quando sono presenti. Il problema è che queste mutazioni non sono sempre presenti, quindi parliamo della cosiddetta terapia personalizzata, quindi noi andiamo a studiare in maniera molto approfondita le alterazioni molecolari per vedere se ci sono determinate mutazioni che possiamo colpire, e anche in alcuni tipi di tumori cerebrali possiamo utilizzare questi farmaci con degli ottimi risultati.
Chiaro, questo sì, perché questo ricorre non solo nel vostro caso ma in generale nel caso dei tumori, si parla di questa sopravvivenza a 5 anni, da dove vengono fuori questi 5 anni e che tipo di tranquillità o non tranquillità deve avere il paziente in questo arco temporale e soprattutto raggiunto il 5º anno successivamente, cosa succede? Ma diciamo che 5 anni è un cut-off che si usa un po' in letteratura per fare un po' il confronto poi con i vari studi che vengono fatti, quindi noi per dire se un farmaco è più efficace dell'altro utilizziamo comunque un confronto. Ma perché la rigenerazione cellulare 5 anni, cioè un percorso un po' fisiologico? No, è un dato che noi utilizziamo, magari possiamo utilizzare anche la sopravvivenza a 2 anni, a 3 anni, insomma è un cut-off che noi utilizziamo per fare un confronto anche con gli altri tipi di tumori, ad esempio. Quindi e successivamente a questo periodo di questo cut-off il paziente come è considerato? In che situazione deve trovarsi psicologicamente? Ma allora devo dire che superati i 5 anni la probabilità, almeno dagli studi che noi abbiamo, la probabilità di ritornare diminuisce. Come le dicevo, in questo studio a cui abbiamo partecipato, dove è stato analizzati questi pazienti cosiddetti lungosopravviventi, c'erano anche dei casi di glioblastoma che non erano più ritornati. Quindi questo è molto importante perché a volte il paziente pensa a glioblastoma, malattia che non si guarisce Certo, proprio. sì, infatti, normalmente questa è un po' l'idea. È vero che è aggressivo, però questi dati dimostrano come se il paziente viene trattato in un certo modo, quindi seguito anche in un certo modo, quindi supportato, possiamo avere dei casi dove la malattia può anche non ritornare dopo 5 anni. Quindi è un dato molto significativo. E nei pazienti che sopravvivono ai 5 anni, che quindi non hanno manifestazioni successive, c'è un fattore particolare che si innesca che può essere la chiave di volta per capire? Noi stiamo appunto facendo questo studio proprio per capire se ci sono delle alterazioni molecolari particolari in questi pazienti cosiddetti lungosopravviventi. Quindi per il momento sono stati presentati i primi dati, soprattutto clinici, quindi per capire quanti sono, come vengono gestiti, e adesso è in corso proprio le analisi molecolari che magari ci aiuteranno a capire meglio quali sono questi pazienti, perché ad esempio noi stiamo andando negli ultimi anni sempre più incontro ad una analisi molecolare molto più approfondita dei glioblastoma o dei gliomi in generale. Quello che a volte magari veniva chiamato glioblastoma, oggi magari lo chiamiamo in un altro modo, oppure altri tumori, quindi perché stiamo andando sempre più a conoscere meglio le caratteristiche molecolari alla base di questa malattia. Più passano gli anni e più riusciamo a capire meglio l'insorgenza e le cause proprio genetiche della malattia e quindi di conseguenza dove andare a colpire. C'è un'incidenza maggiore o minore in certi tipi di popolazione a livello generale, globale, visto che voi tra l'altro proprio nelle vostre ricerche internazionali? È un po' omogenea a livello proprio internazionale. Alcune aree un po' di più, paesi industrializzati, anche l'Europa dell'Est probabilmente per l'effetto anche Chernobyl. Qua ci sono delle aree, ad esempio proprio nell'Europa dell'Est, Albania, stessa Ucraina, hanno delle incidenze molto elevate di questa patologia, quindi che arriva a 12-15 casi ogni 100.000 abitanti, mentre di solito parliamo di 2-3 casi ogni 100.000, quindi l'esposizione, quindi il fattore ambientale è una causa importante di questa patologia. I protocolli terapeutici sono uguali dovunque oppure lo IOV ha un suo protocollo, l'IRCS Milano, lo IEO ha un altro, e dopo quanti sono i centri che si occupano di questa? Sì, allora in Italia in generale sono pochi centri che si dedicano esclusivamente alla neurooncologia. Lo IOV, io sono anche, devo avere anche ho la fortuna di lavorare in un ambiente dove è stato sviluppato, creato un team dedicato alla neurooncologia, e quindi questo consente anche a tante persone che pur affette da una patologia oncologica rara sanno qual è il punto di riferimento. Quindi noi abbiamo anche molti pazienti che vengono da tutta Italia, insomma, perché come dicevo non sono tanti i centri oncologici che hanno dedicato alla neurooncologia. Quindi noi qui allo IOV abbiamo appunto anche dei laboratori
quindi che si dedicano alla ricerca. Oltre alla parte clinica, noi abbiamo dei laboratori appunto dedicati alla ricerca proprio a livello cellulare, quindi del DNA sui tumori cerebrali. Come le dicevo, abbiamo un gruppo multidisciplinare, quindi che coordina con l'Università e l'azienda di Padova, quindi molto importante per offrire proprio un supporto a 360 gradi per il paziente. I protocolli sperimentali, come le dicevo, noi abbiamo dei protocolli anche che abbiamo coordinato e creato noi, quindi abbiamo diciamo, la possibilità di utilizzare delle terapie che magari non ci sono in altri centri. Poi ci sono dei protocolli internazionali dove magari anche altri centri che si occupano di neuro-oncologia partecipano, perché è molto importante creare delle reti immagino, sia europee, noi facciamo parte infatti di reti europee, come ad esempio c'è l'EORTC per i tumori cerebrali, anche l'Euracan. Euracan è molto importante perché è una rete è una rete europea, quindi proprio coordinata a livello europeo, che si occupa dei tumori rari. E quindi all'interno di questi fanno parte anche i tumori cerebrali e noi facciamo parte proprio di questa rete collaborativa proprio perché è importante fare squadra, non solo a livello nazionale, come le dicevo, ma anche a livello internazionale. Siamo giunti al termine, ma mi viene un po' una domanda spontanea, ma qualora si presentasse un paziente con un tumore raro, cioè il carattere cerebrale, ma non questo specifico di cui voi vi state occupando adesso, ma di cui fa parte di questa rete, viene trattato, non lo so, a Monaco anziché da un'altra parte, il paziente può essere spedito o fatto seguire da quest'altro tipo di equipe oppure vi comunicate le terapie? No, la cosa importante è che noi ci occupiamo di tutti i tipi di tumori cerebrali, quindi abbiamo parlato del glioblastoma perché è quello più frequente, dove magari però li seguite tutti. Però seguiamo tutti i tipi di tumori cerebrali, tanto è vero che a volte noi facendo parte di questa rete europea, a volte veniamo contattati anche da altri centri, di altre nazioni, proprio per avere una consulenza su questi tumori anche molto rari, quindi, perché ad esempio il medulloblastoma, ci possono essere altre forme di tumori ancora più rari, quindi pinealoblastoma, non so, faccio un esempio, cioè tumori proprio rari, dove ad esempio noi siamo i coordinatori della rete europea dei tumori della regione pineale, per esempio, quindi sono tumori molto rari che però possono interessare la popolazione, e quindi anche in questi casi noi veniamo contattati da centri europei proprio per avere una consulenza su come trattare questi pazienti. Perfetto, io la ringrazio. La prossima sfida che l'aspetta? La prossima sfida è di portare avanti appunto questi protocolli con questi nuovi farmaci che stiamo gestendo in questi momenti, proprio con la speranza che, come abbiamo fatto in precedenza, possano diventare delle terapie cosiddette standard, perché efficaci per questo tipo di patologia che ancora necessita di tanta ricerca. Ecco, il periodo di cura quanto dura? Quella un po' la cura più intensiva. Il periodo di cura è almeno 6 mesi di trattamento. 6 mesi complessivi? 6 mesi circa, quindi dalla chirurgia. Quindi chirurgia almeno 6 mesi. Chiaro. Ovviamente i pazienti vengono seguiti in tutto il loro percorso in maniera molto accurata. Vengono presi in carico, insomma, dalla struttura. Dottor Lombardi, la ringrazio tantissimo, in bocca al lupo naturalmente per le prossime sfide, vi seguiremo naturalmente, grazie a lei e del tempo che ci ha dedicato, grazie a voi telespettatori di averci seguito, la nostra trasmissione comunque continua, io vi invito a rivedere anche la puntata perché è estremamente interessante nel nostro sito.